E solo a quel punto mi sono reso conto che era un funerale No vabbè, ma sei un grande fratello Insomma, ma ti sembra il momento? E va bene scusate, bro ti richiamo dopo Ok, possiamo andare avanti Come stavo dicendo, preparatevi amici Perché adesso assisterete all'inizio della film Quella frase Brain, appavirà se state dietro di me Che succede? Io avrei un piccolo impegno Sai dove ci trovai? Parassita vero In realtà non ho mai avuto il piacere di parlare con lui Ma presto ne saremo tutti capaci Otti, cosa stai cercando di fare? Ehi ragazzi, mi spiegate cosa? Cosa gli stai facendo? Purtroppo Fineas deve fare dei piccoli sacrifici Mi spiace anche a me, ma è fondamentale che vada così E va bene, smettila Ma che? E questo da dove esce? Sai già cosa fare, giusto? Sappi che non si torna indietro Ne sono consapevole, tranquillo Dobbiamo fare qualcosa E che dovremmo fare? Non ho la minima idea di cosa stia accadendo Potrebbe essere doloroso, ma dopo andrà meglio Ferb, ti prego aiuto Fineas Per favore svegliati Va tutto bene Mi senti Peter? Stai bene? Svegliati Peter dai sbrigati Dove succede? Va tutto bene Penso di ci Però adesso dove si troviamo? Em, amiche vuoi E quelli chi sarebbero? Ma che fortuna, proprio quello che cercavo Ma che sta succedendo? Basta chiederlo Non si aiuterà a capirlo Amici, oggi avrete finalmente consapevolezza Unitevi a noi Ti rendi conto del fatto che solo tu capissi quello che dissi, giusto? Ancora per poco Peter Siamo arrivati troppo tardi Ce ne sono tre in condizioni ottimali E allora assicurati che non vengano corrotti Illusi, credete davvero di trovarvi di fronte a uno sproveduto? Mi dispiace amici, presto ci risentiremo Ve lo prometto Fermatelo Non permettetegli di Ricorda Peter La storia non può finire così Ci hai abbandonati per arrenderti? Avevi promesso che saresti tornato Peter sveglia Non siamo ancora andati al make insieme Devi fare la lavatrice, ricordatelo E solo a quel punto mi sono reso conto che eri tu Lo sapevo Non sarai mai al mio livello Brian Papà Vigas Adesso Dove ci troviamo?